Una fata dagli occhi animali. Tra fulmini e saette, mi aggiravo per le strade di una piccola città. In colore e grigia, io come pozzanghera, mi confondevo tra il cemento. Poi, una dolce risata udì. Quindi, raddrizzai il capo prima chino sulla strada e una chioma di boccoli rossi incontrai. D'improvviso, senza invito, mi prese la mano. Mi aprì il petto con una lima per unghie e con cautela vi guardò. Si rattristò. Feci sofferente per richiuderlo, ma lei prese colla ai lustrini di mille colori. Abbolse ogni taglio buio in fasci di luce. O fata, amica mia dolce, da quel giorno di settembre, il calore del tuo amore mai si è spento nel mio cuore. Tu scali i grattacieli di nuvole ad ogni nuovo sole. Vesti di soli acquerelli e con le tue piccole mani lanci manciate di polvere di stelle. Curi le ali spezzate di piccioni morenti. E quando il peso di troppi sullo strascico del tuo vestito ti trascina una nuvola più giù, tu sorridi e, accompagnata da quelle creature con te risorte, ripercorri la scalinata. Sogni campi di girasoli e il profumo della libertà è il soffio che tiene al caldo il tuo cuore. Quando fuori si gela ed è il temporale.